C'è ancora paura nel Milanese dopo la trascimazione dei fiumi Dese e Marcenego di ieri pomeriggio. Sorvegliato speciale è proprio quest'ultimo, dove sta confluendo l'acqua che sta defluendo dai campi e dalla rete minore dei canali. Secondo il direttore del Consorzio di Bonifica Acque Risorgive, Carlo Bendoricchio, il rischio di altre esondazioni è ancora alto perché la falda non è più in grado di ricevere altre piogge. Lo stato di allarme comunque soprattutto a Scorzè e Martellago è stato gestito con dispendio di energie e di uomini da parte dei Vigili del Fuoco e della Protezione Civile. Sono ancora in corso interventi per svuotare scantinati e garage nella zona di confine tra Scorzè e Martellago, dove il Dese è uscito dagli argini lungo un fronte di ben 600 metri. Uno scenario drammatico che si è ripetuto anche nell'area padovana a ridosso della provincia di Venezia, ossia San Giorgio delle Pertiche, Massanzago e Santa Giustina in Colle. La bomba d'acqua calata dalle 11 fino a mezzogiorno sui terreni già allagati dalle piogge dei giorni scorsi non ha risparmiato neanche alcuni tratti del Terraglio a Mogliano, il centro di Rio San Martino e alcune aree di Noale e nel Trevigiano, l'area tra Scandolara e Sant'Alberto. Piangono anche i concessionari delle spiagge a Jesolo, dove la forte mareggiata provocata dalle raffiche dello scirocco hanno mangiato le dune di sabbia destinate al ripascimento della costa. A Venezia, sfiorata la tragedia a causa di un albero caduto in via Terà dei Pensieri, i vigili del fuoco hanno lavorato per l'intero pomeriggio per rimuovere il tronco che si è abbattuto su una bancarella di frutta e verdura.